La magistratura farà il suo corso, probabilmente il fascicolo rimarrà aperto a carico di ignoti per permettere che siano conclusi tutti gli accertamenti e le indagini del caso. Sul tavolo del pubblico ministero sono arrivati già i verbali e le testimonianze raccolte subito dopo la tragedia dagli uomini delle forze dell'ordine e dalla capitaneria di porto. Sono stati ascoltati come persone informate dei fatti quanti erano lì in quel momento quando la mamma di Carlo ha iniziato ad urlare. In queste ore la ricostruzione anche con le dichiarazioni della donna di quei tragici momenti. Intanto a Roncade il comune è stato sommerso di messaggi e telefonate di cittadini che hanno voluto dimostrare la loro vicinanza alla famiglia. Il sindaco nelle scorse ore è andato a casa di mamma Dana per portare il sostegno dell'amministrazione comunale. La mamma è forte, la mamma sta reagendo. Ovviamente queste sono ore e momenti difficili, la mamma chiede di poter stare tranquilla. La famiglia attende il nulla osta della magistratura per poter fissare il giorno per l'ultimo saluto al piccolo Carlo. A Roncade sarà proclamato il lutto cittadino. Lutto cittadino nel giorno del funerale è il minimo che potessimo fare per far sentire quella che è la vicinanza della nostra comunità ai genitori, alla famiglia e mi sono sentito che con il sindaco di Cavallino Treporti quel giorno lì ci sarà anche una rappresentanza dell'amministrazione del comune di Cavallino. Due comunità unite in un unico abbraccio verso la famiglia colpita così duramente. Continua il pellegrinaggio lungo questa barriera di scogli. Qualche bambino ha lasciato un peluche, altri un giocattolino. Sono passati dei giorni, ma l'aria che si respira rimane quella di una tristezza infinita. Carlo era arrivato lì per trascorrere una giornata in allegria, il mare, i giochi, le onde. Quelle onde che se lo sono portato via davanti agli occhi disperati della mamma.